Ho provato un'emozione straordinaria incontrando i militanti della città di Padova per presentare la mia candidatura a sindaco di questa meravigliosa ed unica capitale del nord-est. Ma Sabeo affida un post sui social Roberto Marcato l'esito del vertice nella sede della Lega 90 Padovana, dove la sezione cittadina si è riunita per appoggiare la sua corsa a sindaco di Padova. Presente per portare il suo supporto anche il presidente della regione Alberto Stefani, con la segretaria cittadina Federica Pietrogrande, l'eurodeputata Paola Ghidoni, la consigliera regionale Eleonora Mosco, oltre al direttivo e ai militanti del partito. Un'investitura vera e propria per l'ex assessore regionale che sa quanto il tempo corra. Non c'è ancora una data definitiva, ma la naturale scadenza del mandato di Sergio Giordani è nella primavera del prossimo anno. Per questo Marcato vuole ottenere una candidatura unitaria di tutto il centrodestra entro settembre, nonostante i tentennamenti degli alleati. Forza Italia e Fratelli d'Italia, infatti, non hanno ancora sciolto le riserve e chiedono più tempo. Tempo che per il bulldog della politica padovana non c'è. Marcato, infatti, si sta già muovendo da candidato, presenziando ad eventi e feste, oltre ad aver già avviato una serie di incontri con i rappresentanti delle attività economiche, associazioni e reti civiche. Tutto pronto quindi per la partenza nella corsa che porta a Palazzo Moroni. A sinistra intanto non c'è ancora un nome per la successione a Sergio Giordani. I volti più quotati sono quelli dell'ex vice sindaco e consigliere regionale Andrea Michalizzi e dell'attuale vice sindaco Antonio Bressa. Resta da capire se Coalizione Civica accetterà uno di questi nomi o verranno proposte le primarie.